spiaggia deserta perché tutti quanti dopo che hanno mangiato vanno a dormire a me proprio a dormire non dormo quasi mai quindi vengo a mare stai facendo cazzo pronto per rompere le palle si come sempre bravo niente un po di stefano con il salvagente con la ciambella acqua è caldissima ragazzi è proprio calda questa acqua è un brodo pagliaccio man tu che sei un pagliaccio stai variando un sole incredibile qua diverso da noi e ora si prende il sole dopo la bellissima gara del trattenimento della palla che ha pure perso quindi hai fatto su una figura di merda tuffo vuoi venire? non lo sai notare? mamma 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 tuffo mamma sei andata? mamma mi be pudenza si scuolo Stefan Paria a mare con il nonno fatto un po di conoscenze sulla spiaggia un po di pubblica relazione vediamo Stefan Stefan cosa stai facendo? stufalo salvagente girati Stef bravo salvalo dai scurnaccia guarda vai signora tutto bene? tutto bene? tutto ok? stai tranquilla beh non ti senti niente c'è la musica dopo l'intervisto eh ti tenga pronta è un personaggio eh signora bravo imbrugliamo sempre eh? questo signore vedi che non sa giocare imbrugliate? qua si deve parchiare ma non imbrugliare però eh ma avrei come un bici mi schiappeno? vai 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 questo signore è la terza partita che sta per dentro ah allora ecco perchè si piange il tavolo piange eh? posso dire per la colla non mangio per la colla non mangio? non penso eh a mangiare la colla non la mettiamo da parte almeno per giro imbrugliato ci debba tu guardi un'altra a te dove l'altro vuoi dove l'altro vuoi un'altra che sorprenda a me come è te sta nel signore vedi ma nemmeno sei la inventrice mi sembra chiaro che sono ancora impantanato con te sta salutando ed è sempre più evidente stefan saluta saluta il cantante saluta vedi sta salutando dai ciao e mi mancavo di sé tanto gelosia ma che sembra forse mi e e c'è le corne boba grossa così e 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 ti ha portato in vacanza il pazza luda ti ha portato in vacanza approfittale e renditi servile per tutto l'anno e e una vacanza mi sono conquistato una donna per un anno rinnoviamo il contratto annualmente noi e non vuoi e non vuoi tefano si diverte e pesce pesce lui pretende adesso che sta pescando e noi dobbiamo assaggiare questi pesci immaginari ma perdono tempo a costruire guarda un po' 1.000 euro per assaggiare e mangiare dei pesci che non ci sono questa è brutta perché mi hai portato questa brutta devo mangiarla se era buono lo portava a me prendi uno buono lo mangia papà grande pescata lui prende pesci sugli alberi non so lo pesce sono ah bello questo pesce questo è un pesce buonissimo ma mi è rimasta una spiranga un saluto a tutti dal Pazzaluda è tutto per adesso vi torneremo meglio di prima più bruciati non so non so non so andiamo a tutti le